Vieni, micio, micio, micio! Tutto qui! Avanti, fallo ancora! Oh, mi arrendo, mi arrendo! Non si stavamo facendo niente di male! È vero, siamo molto spiacenti! Se vi avvicinerete di nuovo... Al mio amico! Oh, questo è tuo figlio! Tu lo sapevi? No, io non lo sapevo! No, e tu? Oh, certo che no! No, Ed! Adio!